ed è presa partiti Alainad ma soprattutto Tropical Strong e Blind Man il perfetto stile Branchellandi vanno alla cerca delle posizioni Alainad all'interno di fuori c'è Tropical Song che strascina Blind Man e Stroh allo steccato Ale Alessio Alainad con Tropical Song che tende a sfondare ma Blind Man è più veloce va Blind Man davanti su Tropical Song Alainad, Stroh e Ale Alessio Bastiani che galoppa in quinta posizione sesto all'esterno è Silent Footsteps in coda Disc Joker Tropical Song accompagna la mossa iniziale di Blind Man Stroh li segue poi Alainad Silent Footstep, Ale Alessio in corda Bastiani in coda Disc Joker tra il primo e l'ultimo quattro lunghezze con Silent Footstep che va in scia a Stroh ma trova due o tre anticipi lunga volatona, Blind Man, Tropical, Alainad, Stroh quando si cambia marcia, Blind Man prova la fuga Tropical lo va a accompagnare poi Ale Alessio, Alainad, Stroh Bastiani, Silent Footstep, Disc Joker con Tropical che va all'appoggio su Blind Man lo beve in un attimo al suo esterno Stroh poi Ale Alessio da Alainad con Stroh che va in caccia di Tropical cambia frusta Stefano Landi per allungare con Tropical Song ricorto da Stroh ci prova Stroh a prendere Tropical Song Stefano sfida ancora la frusta Tropical Song allunga da Stroh poi Ale Alainad e all'esterno Silent Footstep, Tropical Song si chi chi le mange expressedam pi oss si Grazie.